La società informa i sostenitori delle squadre partecipanti al gioco che ogni comportamento discriminatorio ed ogni atto di violenza perpetrato dentro o fuori l'impianto sportivo determineranno provvedimenti disciplinari e pecuniari in danno delle rispettive società. Si invitano, pertanto, gli spettatori presenti ad un comportamento leale all'insegna dello sport. Amici della divisione, buonasera da Lorenzo Savi, benvenuti a Pomezia, pagina 18 di 30 del campionato di Serie A di futsal. Si gioca Fortitudo Pomezia, Sandro Abate con addosso le scorie del turno infrasettimanale. La Fortitudo è chiamata a rispondere sul campo di fronte la Sandro Abate di Piero Basile, che ha come unico obiettivo i 3 punti. Le squadre sono già in campo, allora tutto quasi pronto e noi con loro. Sfilano le due squadre, padroni di casa in maglia gialla, pantaloncino bianco, risponde la Sandro Abate con i colori sociali, maglia bianco-verde e pantaloncino nero. Si gioca in un clima surreale a porte chiuse, come da disposizione del giudice sportivo in merito all'ultima gara casalinga contro le Cositi. E non solo, tanti aggregati oggi dell'Under 19 per la Fortitudo, che tra infortuni e squalifiche ha tanti assenti. Ottima quindi occasione per la Sandro Abate per fare bottino pieno ed essere l'unica ad aver battuto, o comunque a battere, la Fortitudo tra le mura amiche. Le squadre stanno per entrare in campo, vediamo quali saranno le scelte dei due allenatori. Probabilmente quelle di mister Angelini abbastanza obbligate. Alessio Gattarelli tra i pali, ha la terza titolarità quest'anno. Poi Gattarelli senior, Cutrignelli, Tiaghigno e Ruggero Lopez a completare il quintetto. Dall'altra parte mister Basile si affida a Parisi tra i pali, poi Botta, Abate, Ghi e Kenji. Mattatore anche all'andata. Si attende solo l'ok del direttore di gara. Il primo possesso sarà gestito dalla Fortitudo. C'è da sistemare la porta, che verrà difesa in questa prima frazione da Parisi. Arriva prontamente l'assistenza dello staff dirigenziale della Fortitudo. Vediamo anche come sarà e quale sarà la reazione della Fortitudo a questo palazzetto vuoto, che fino ad oggi è stato il sesto uomo in campo, come sempre sottolineato da tutti i giocatori, anche da mister Angelini. Tanto farà quindi il campo, le voci del campo, che riusciremo oggi a sentire meglio anche noi. Anche le raccomandazioni da parte dell'arbitro verso le panchine, soltanto gli allenatori in piedi. Manca solo l'ok che arriva ora. Primo pallone mosso da Ruggero verso Tiaghigno, che va subito a sfidare Abate. Sterza sul mancino, Tiaghigno in porta, Ruggero col mancino. Si divora il gol del vantaggio, pronti via, occasione Fortitudo. Non è stato lucido Ruggero Lopez. Cutrignelli per Gattarelli, Tiaghigno, si rinnova la sfida con Abate.
Tiaghigno prova ad andare in fascia fino in fondo, arriva Botta solo sul pallone e poi va da Ghi, cambio lato, Kenji entra dentro al campo, torna dal numero 11, Botta e poi Capitano Abate. Palla su Ghi, attaccato da Cutrignelli. Abate, Kenji in porta, tentativo debole, Gattarelli con la prima parata della sua partita, poi la muove per Tiaghigno, l'altro Gattarelli per Tiaghigno che prova a tornare dal numero 4, impreciso con l'esterno. Rimessa Sandro Abate già mossa da Kenji, che ora può sfidare Cutrignelli. Kenji, Ghi ancora per il 13, di nuovo palla sul capitano, poi Botta cerca il numero 13 che non controlla, prime indicazioni da parte di mister Angelini verso Ruggero Lopez, chiede di allungare un po' la squadra. Ora Tiaghigno lo trova, Ruggero la tiene e fa arrivare Cutrignelli che prova la conclusione che termina soltanto in out. Siamo già di là, Kenji contro Cutrignelli, prova il cambio lato, poi Botta, poi Abate, prova a sfidare Tiaghigno, riesce a passare il numero 10 e poi impreciso col mancino Gattarelli da Cutrignelli, poi l'altro Gattarelli, palla alzata verso Ruggero Lopez che si sforza ma non riesce a controllarla. Kenji, palla a metà, colpito, Abate, allora può ripartire la Fortitudo, 3 contro 2 di là, Ruggero, palla per Cutrignelli, imprecisa per il 17, l'altra occasione svanita per la Fortitudo, non contento mister Angelini con Ruggero Lopez che ha iniziato la partita un po' sottotono. Abate contro Tiaghigno, rientra sul destro, torna da Botta, Kenji incontro, servito ora, Kenji contro Gattarelli, Kenji sul destro, finisce il campo, può ripartire con le mani Alessio Gattarelli. Cercato e trovato Ruggero, prova a calciare, Botta arriva, riesce anche a vincere il rimpallo. Abate, Gattarelli prima di Ghi, Cutrignelli, Tiaghigno, 2 tocchi, Gattarelli in banda verso Ruggero, anticipato ancora da Botta, 17-12 sul cronometro. Meglio la Fortitudo in avanti, meglio la Sandro Abate dietro, ancora 0-0. Kenji sfida Cutrignelli, la muove solo ora per Botta, 1-2 col 13, la palla torna al 13 che prova a servire Ghi, poi Gattarelli ottiene il massimo. Ruggero la tiene e poi torna da Cutrignelli, Tiaghigno può sfidare Abate, sterza 2 volte il numero 10, prova a far passare su Ruggero, Botta ancora prima del 9. Kenji si rinnova il duello con Cutrignelli, cambio lato su Botta, sterza Botta, suolata per il numero 13, palla verso Ghi, l'ultimo tocco è bianco, allora sarà rimessa per la Fortitudo. Prime rotazioni per mister Angelini dentro Bueno e Raubo oggi capitano, vista l'assenza di Moliterno e Mentasti.
Alex. Scarico su Pina. Poi Kenji. Ancora in isolamento stavolta contro Bueno. Prova l'uno contro uno Kenji, poi serve Pina. Alex a memoria, verso chi? Può bloccare Alessio Gattarelli, che poi è costretto a buttarla via perché non c'era più tempo per tenerla in mano. Pina per Alex, finta di scarico e poi sfida Bueno in banda. Alex sterza sul suo piede, Ghi era libero alle spalle, chiede scusa a Daniele Gattarelli, che poi ritrova le tracce del numero 11. Pina con un pallone a metà tra un tiro e un passaggio, blocca Alessio Gattarelli e può ripartire la Fortitudo. Bueno, si muove Daniele Gattarelli, Bueno, palla alle spalle per Raubo, poi Gattarelli dopo il tocco di Parisi, si salva la Sandro Abate. Siamo già di là, 3 contro 3, Ghi in porta, forte ma lontano dalla porta. Si mangia un po' le mani mister Angelini, oggi ogni occasione va sfruttata al massimo. Tiaghigno la tiene un po' troppo ferma, ha trovato Raubo, gran movimento di Raubo che poi riesce a servire Bueno, sterzata su Pina, torna Alex, poi Parisi la mette in out. Cutrignelli, Bueno su Lugero, la mette giù bene e cambia lato. Bueno può sfidare Di Luccio, preferisce tornare da Cutrignelli. In campo c'è anche Galletto. Ora pressione di Pina, Bueno da Cutrignelli, la può giocare con Alessio Gattarelli, palla alta verso il 9, troppo lunga. Di Luccio, palla per Pina, Alex, scambio con Di Luccio, e anche il tempo di dire a Pina e Galletto che non devono essere sulla stessa linea. Liberato lo spazio per l'8 che può andare, Di Luccio torna da Alex, sfidato Lugero, solida giocata di Alex, l'ultimo tocco è del 5, non sembra essere convinto. Lugero fa sportellate con Pina che vorrebbe anche un fallo di mano non ravvisato dalla terna. Allora Cutrignelli verso Lugero, pallone così e così, Gattarelli la blocca e cerca ancora Lugero Lopez, altro pallone irraggiungibile per il 9. Galletto, Pina entra forte in campo, Alex lascia Galletto, conclusione murata da Bueno. Mister Basile dice iniziamo a giocare, sono già passati quasi 7 minuti, 13:22 alla pausa, ancora 0-0 a Pomezia. Angolo per la Sandro Abate dopo l'alleggerimento di testa di Raubo verso Gattarelli che non è riuscito a tenerla in campo. Pina sul primo palo, calcia ma trova un attento Gattarelli. Sta uscendo piano piano dal guscio la Sandro Abate. Galletto forte, Pina con deviazione, passa avanti la Sandro Abate col gol con dedica di Luccio, piano dal guscio la Sandro Abate. Pina calcia, deviazione anche fortunata di Luccio. Il risultato finale però non cambia, vantaggio Sandro Abate a 13:15 dalla pausa. Bueno verso Lugero, la tiene il numero 9, pensa anche alla conclusione Pina 2 volte,
e poi Bueno a sfidare Alex, prova a passare in banda, non c'è campo. Bueno, Cutrignelli forte, trova Alex. Bueno ancora, stavolta c'è una suolata di ritorno per Bueno che sfida Galletto, lo guarda negli occhi il 9, Bueno prova a passare, soltanto angolo per la Fortitudo. Bueno, palla forte, Pina prima di Ruggero, Cutrignelli con Gattarelli che trova Ruggero Lopez, girata di testa che non impensierisce Parisi. Pina, Alex, Galletto, Pina, Alex, gira bassa la Sandra Abate per poi entrare con decisione. Galletto verso Di Luccio, pallone scomodo per il 16 che non riesce a tenerlo in campo. Cutrignelli orienta Tiaghigno, prova a trovare Ruggero, il fallo è di Ruggero. Ha già giocato la Sandra Abate, Pina ha trovato Alex, 2 contro 1 di là, Cutrignelli provvidenziale, riesce anche a giocarla su Tiaghigno, passa Tiaghigno con una gran giocata su Galletto, chiude Pina. Tiaghigno, Cutrignelli forte, Parisi con un colpo di Reni la manda in angolo. Altro squillo Fortitudo che non ci sta. Tiaghigno forte dentro, Pina forte fuori, rimessa Fortitudo. Gattarelli cerca Daniele Gattarelli, lo trova, campionato su Tiaghigno, sfidato Galletto, Tiaghigno riesce a passare, la palla però termina in out. Pina, Di Luccio, Alex cerca Ghi, trova l'anticipo di Daniele Gattarelli che poi amministra l'ex della gara. Cutrignelli, Ruggero Lopez sterza, alza la testa e accomoda Tiaghigno. Tiaghigno prova ad andare, perde grip col terreno, perde anche il pallone. Cutrignelli prima di Pina, la rimessa è per la Sandra Abate che può andare di là. Pina la sposta sul mancino e calcia, Gattarelli para e poi forte verso Ruggero Lopez. Parisi ha capito le intenzioni del 12, palla in mano ancora per Gattarelli che accomoda stavolta su Cutrupi, cercato e trovato Ruggero, solito lavoro di sponda. Cutrignelli, Tiaghigno, 2 tocchi, Daniele Gattarelli da Ruggero Lopez, contromovimento del 4, Ruggero va da solo, finta di isolata, poi scarico su Cutrignelli, destro forte ma parato da Parisi, poi Ruggero la manda in out quasi alla metà della prima frazione. È comunque una Fortitudo viva nonostante le defezioni
e lo svantaggio. Lavrendi, al primo pallone della sua gara. Pina, Ghi, ancora Pina, Di Luccio, Lavrendi, Pina per Di Luccio, controllo così e così, arriva Cutrignelli che gliela porta via, poi rischia di perderla. Ghi ruba e calcia. C'è stato però un fallo prima, un fallo per parte Bueno su Ruggero che non controlla. Torna Kenji, fuori Di Luccio, autore del gol del vantaggio. Lavrendi, sfida Bueno, appoggia su Ghi e vola via. Eccolo ancora il 7. Cambio lato su Kenji. Pina sul movimento di Lavrendi, prova a sfruttare lo spazio, è costretto a tornare indietro. Ora dentro da Ghi, doppia solata. Pina non riesce a calciare, poi sì. Parata di Gattarelli. Poi ancora una volta più lontano che può. Lavrendi, cambio lato su Kenji, sfidato Raubo, si torna ancora dal 7, 1 contro 1 con Tiaghigno, la ferma, poi prova ad andare ancora in assolo, si torna da botta, Ghi la tiene sotto la suola, fa sportellate con Gattarelli e poi cambia lato, Kenji, duetta con Botta, chiama la giocata Alex dalla panchina addirittura. Lavrendi accelera e poi la lascia lì. Kenji, trovato Ghi, la tiene il numero 11. Botta, la prendi con un controllo così e così, permette a Tiaghigno di andare di là, poi decide di fermarsi il numero 10. Allora Bueno amministra la Fortitudo, trovato Raubo, doppia solata, Raubo calcia, Botta mura, applausi da una parte e dall'altra, time out Fortitudo. Prima pausa anche per noi. Termina il tempo del time out, si torna a giocare. Bueno sul punto di battuta, pallone mosso su Tiaghigno, si alza Alessio Gattarelli come se fosse portiere di movimento, torna subito tra i pali. Bueno contro Lavrendi, Bueno prova a calciare, murato, allora Ghi è pronto a sprintare via, ma è più saggio tornare indietro. Botta, Kenji e poi Lavrendi, 1 contro 1 stavolta dall'altra parte. Lavrendi orienta e scambia con Botta, ancora il 7, sfidato Bueno che lo mette giù.
Secondo fallo Fortitudo. Kenji. Lavrendi. Gli chiedono di puntare. Cambia lato. Ghi. Con l'esterno su Kenji. La mette giù bene. Ondeggia, sta arrivando Lavrendi, forte in porta. Applausi dalla panchina. Bueno. Ruggero protegge su Lavrendi. Poi Raubo. Cutrignelli, Bueno. Prova il cambio lato, Botta arriva prima. Bueno, la palla giudicata in movimento o dentro al campo da parte del direttore di gara. Controfallo, Abate ha già giocato. Ghi, siamo già di là, tiene anche sul raddoppio di Ruggero, poi torna da Alex. Kenji alle spalle di Raubo, deve uscire, servito ora. Con un passaggio così e così. 7 esatti alla pausa. Raubo verso Ruggero. Ottiene un'altra rimessa. Cutrignelli, Bueno. La tiene ferma. Sfida ancora Abate, doppia finta, solo palla. Alex prima di Ruggero, anticipato troppo spesso oggi. Kenji di là contro Raubo. Finta di scarico, poi torna da Alex. Abate incontro, chiede un movimento diverso a Alex. Kenji sul pallone a metà. Cutrignelli, ottimo anticipo, poi Bueno col destro, cambio lato. Torna Kenji e la fa sua. Ghi. Spinge la transizione, si è rimessa bene la Fortitudo, allora Kenji. Superato Raubo, superato Cutrignelli. Palla poi dentro, murato all'ultimo. Ancora Kenji. Il campo stavolta è finito. Ottimo, solo di Kenji. Cutrignelli, Bueno sulla pressione di Abate. Raubo cerca Ruggero, torna da Bueno, ora verso il 9. Deviazione e rimessa in favore della Fortitudo, non c'è stato il fischio. Ruggero, palla su Cutrignelli, ancora per Ruggero che si gira bene. Calcia col destro ma lontano dallo specchio difeso da Parisi. Si rimane 0-1. Tornano Pina e Galletto. Proprio Galletto prova nello stretto, riesce a trovare Pina. Torna bene Bueno. E poi lascia il campo a Tiaghigno. Pina. Galletto. Ghi. E poi Pina. Sterza su Ruggero, forte in porta. Forse con deviazione da Abate, secondo me no. Fatto sta che la Sandro Abate ha raddoppiato. 0-2. Rivediamo, Pina forte in porta.
Il tocco probabilmente non c'è stato, vista anche l'esultanza. Il gol però è stato assegnato ad Abate dalla terna, quindi forse ho visto male io. Rivediamo il gol del raddoppio. Pina forte. Non si riesce a capire. Secondo me il tocco non c'è stato. Ripeto, aiutato più dall'esultanza dei giocatori in campo che dalla dinamica. Però, come detto, la terna ha assegnato il gol al capitano della Sandra Abate, quindi a 5:22 dal termine della prima frazione, Fortitudo Pomezia 0, Sandro Abate 2. E adesso c'è una montagna da scalare per la Fortitudo. Tiaghigno, sfidato Abate, arriva anche il raddoppio di Galletto. Tiaghigno cambia lato, Cutrignelli contro Galletto, prova ad andare in fascia, Cutrignelli riesce a passare, doppia deviazione, Parisi può già rimetterla in gioco, chiede calma e la Fortitudo sale anche in pressione. Galletto protegge e fa correre all'indietro gli uomini di Angelini. Abate, Galletto, Pina, palla verso Abate, poi tacco folle di Pina, entrata così e così di Parisi, reclamano tutti un fischio e un provvedimento, non c'è nulla di tutto questo, si ripartirà con la rimessa, rivediamo Parisi, scarica e poi frana su Gattarelli, rimane il piede alto, abbastanza imprudente il 12 della Sandra Abate, situazione borderline. Si rialza Gattarelli, Parisi ha mosso il pallone su Alex, poi Pina, Abate di prima verso Galletto, Cutrignelli fa giocare i suoi, Tiaghigno, sfida Alex, ancora Tiaghigno, doppia sterzata, Tiaghigno la tiene ferma, torna Galletto, con l'esterno su Gattarelli che lascia il fratello, palla verso Cutrignelli che manca l'aggancio, comunque cenno di intesa verso il 12 della Fortitudo. Luggero prima di Pina, pallone a metà, torna Gattarelli, poi Luggero con una doppia suolata, rimessa Fortitudo a 4 minuti e 5 secondi dalla pausa. Gattarelli alza verso Luggero, sta arrivando anche Daniele Gattarelli, cercato da Luggero, Alex sulla traiettoria, applaudito il numero 5. Galletto, Alex perde il pallone, Tiaghigno, Gattarelli, Tiaghigno,
Gattarelli, Tiaghigno verso Ruggero, sta arrivando al numero 10, Ruggero prova ad andare da solo, poi ci ripensa, Gattarelli pensa anche alla conclusione, si chiude lo spazio, allora giro largo da Cutrignelli, ancora dal 10, contro Pina, Tiaghigno, cambio lato, altro pallone così e così, Gattarelli rischia di perderla e poi serve Alessio Gattarelli, Parisi prima del 4. Tiaghigno vuole far salire il portiere, servito ora Alessio Gattarelli verso la porta, un regalo per Parisi che va subito a calciare, tutt'altro che contento Angelini per la scelta del suo portierino, che ora va verso Ruggero Lopez. Pallone in out, possesso Sandrabate e quindi time out per gli uomini di Basile. Parisi con lancio lungo, Gattarelli prima di chi? Raubo, Bueno, sfidato, la prendi, che entra duro ma prende soltanto il pallone, la rimessa è per la Sandrabate. Alex, Parisi, verso Ghi, la tiene bene il numero 11, suolata sul ritorno di Bueno, poi cambiolato potentissimo per Di Luccio, che non può proprio controllare. Gattarelli su Raubo, tirato da Di Luccio ma non c'è nulla. Ghi. Kenji incontro, servito il 13, prova a duettare con l'11, poi Di Luccio di prima su Galletto, pallone scomodo, vestito bene dal 5, Parisi, lungo, Gattarelli la fa sua. Altra palla lunga, regalata a Parisi, Alex, Kenji, Ghi, terzo uomo Di Luccio, gran palla di Ghi. (1:45 allo scadere della prima frazione, sempre avanti di 2 la Sandrabate. Gattarelli sul ritorno di Ghi, prova a cambiare lato su Raubo, impreciso il 12. Kenji, Alex, chiama la pressione mister Angelini, Di Luccio in banda, la palla arriva a Raubo, destro potente ma largo, Parisi può soltanto guardare
e sperare che il pallone termini in out. Brivido lungo la schiena della Sandro Abate, ora Alex, ancora pressione della Fortitudo, Kenji addomestica per Ghi, di là, Ghi col mancino, Gattarelli in due tempi. Lampi da una parte e dall'altra, rimane invariato il parziale. Tiaghigno litiga col pallone, Ghi la ottiene perché l'ultimo tocco è proprio del numero 10 della Fortitudo. Di Luccio per Ghi, tiro deviato e angolo. Palla alta, Kenji controlla, pensa alla conclusione, Gattarelli lo ferma. Altro fischio che manca secondo la panchina della Fortitudo, tutti in piedi e Di Luccio in banda su Kenji, la palla è uscita, richiamo per la panchina, anche cartellino per Stefano Esposito. ...52 secondi... Gattarelli prende campo col pallone, incontro Raubo, Tiaghigno non può più tornare dal portiere, cambio lato su il 4, Daniele Gattarelli. Raubo, triangolazione, Bueno viene a ricevere e la tiene sulla pressione di Luccio, ora lo punta, la sposta Bueno, cambio lato su Tiaghigno, rivorrebbe il pallone l'11, servito soltanto ora, Bueno contro chi? Tiaghigno, Raubo con la suola, Raubo due volte, Gattarelli entra nel campo e poi torna Tiaghigno, 18 secondi, Bueno torna dietro, Tiaghigno, passano i secondi, Tiaghigno rischia ma esce bene da una situazione complicata, poi Gattarelli sterza e calcia, non c'è più tempo, finisce qui il primo tempo tra Fortitudo Pomezia e Sandro Abate, in vantaggio la squadra di Basile di 2 reti, 0-2 a riposo, pausa per noi.
Torniamo live dal Pala Lavinium di Pomezia, dove sta per riprendere la gara tra Fortitudo Pomezia e Sandro Abate. Si ripartirà dallo 0-2 maturato nei primi 20 di gara. È avanti quindi la squadra di Basile, grazie alle reti di Abate e di Di Luccio. Le squadre sono già pronte in campo a ripartire. Ghi sul punto di battuta, manca soltanto l'ok del direttore di gara. E si riparte. Alex, dove il pallone è mosso da Ghi. Kenji. Abate, palla verso Ghi. La tiene il numero 11. Kenji sterza su Bueno e va via. Kenji forte. Gattarelli come può, poi torna Bueno. Ed evita guai peggiori. Cutrignelli. Riesce ad andare Cutrignelli, cercato Raubo, prima di Kenji, poi Gattarelli. Bueno, cambiolato col destro, trova Raubo. Ora Daniele Gattarelli, finta di andare in porta. E poi Alessio Gattarelli che pensa anche alla conclusione. Parisi riesce addirittura a bloccare, poi prova ad andare in porta e para il numero 12. Bueno, sfidato Abate, prova a fargli passare la palla sotto le gambe. Bueno, Daniele Gattarelli. Bueno col controllo orientato, si muove Raubo, lo cerca Bueno, lo trova anche col pallone, 1-2, Bueno fino in fondo, mancino vincente di Lorenzo Bueno, sussulto Fortitudo, inizio migliore non poteva augurarsi. Torna a contatto la squadra di Angelini, 1-2. Alex, palla in mezzo, arriva Daniele Gattarelli, poi Bueno, cambiolato, Raubo come può, protegge Alex, Gattarelli a lottare, Alex ancora, riesce soltanto a metterla in out. Bueno, Cutrignelli, ora deve sfruttare l'inerzia la Fortitudo, parata di Parisi e palla in out, momento di massimo sforzo della Fortitudo. Alessio Gattarelli, incontro Raubo, pallone impreciso per Bueno. Abate due volte dopo il tocco di Bueno, prova a cambiare lato, in mezzo a due, prova ad andare Abate fino in fondo, la palla è uscita. Cutrignelli su Gattarelli, poi Bueno, vuole la palla in banda il numero 4, riesce a controllare e anche a calciare, torna Kenji. Bueno, Bueno palla fuori, Raubo, Bueno, controllo così e così, riesce a servire Gattarelli,
pallone che per poco non diventa buono per Raubo. Ora è costretto a correre all'indietro, a rimettersi la Fortitudo. Kenji, Abate, Ghi incontro, suolata per Abate che ha un po' di spazio per andare, almeno ci prova Gattarelli in qualche modo, poi Cutrignelli, doppio rimpallo, Ghi, Kenji sposta, calcia, Gattarelli para, la mette anche fuori perché ha preso un colpo. È rimasto contuso. Bel gesto di Ghi che restituisce palla alla Fortitudo. Gattarelli sembra essere tutto ok e rigioca su Cutrignelli. Gattarelli prova con la giocata, passa in mezzo a due, un 3 contro 2 di là. Gattarelli fino in fondo col mancino, Parisi in due tempi. Altra occasione per la Fortitudo, striglia i suoi Basile. Galletto per Ghi, Pina. Ghi, ancora Pina, accenno di pressione della Fortitudo. Kenji entra al campo e poi torna su Pina, palla scodellata per Ghi, la protegge il numero 11, torna da Pina. Pina prova ad andare su Gattarelli, ancora conclusione mancina. Gattarelli stavolta è attento. Kenji su Pina, scodellata per Ghi, la palla passa in qualche modo, vorrebbe un fischio il numero 11, poi ancora Gattarelli lontano. Tutt'altro che contento Cutrignelli per la scelta ennesima del suo portiere oggi. Kenji, arriva la pressione di Diaghigno, poi Pina più lontano che può. Gattarelli verso Lugero Lopez, fa sportellate con Pina, poi scarica per Diaghigno che sfida Botta, va in porta col destro, la tocca Parisi, altro angolo per la Fortitudo. Diaghigno, palla fuori, si coordina, Lugero al volo, Parisi come può, anche Gattarelli al volo, Raubo la tiene, attende l'arrivo di Lugero, la deve mettere giù il numero 9, poi Diaghigno, sfida di Luccio, va sul destro, riesce a servire Raubo, ancora Parisi, tentativo debole nel numero 18 che forse si fa anche male, si tocca Raubo. Costretto al cambio, la smorfia sembra dire che qualcosa non ha funzionato. Speriamo sia soltanto una botta, mani in faccia per Raubo, piuttosto dolorante. Torniamo a giocare, Diaghigno, Bueno, 15 e 5 da giocare. Diaghigno entra dentro al campo, palla così e così che però arriva a Lugero Lopez, botta alla meglio proprio come nel primo tempo, poi però fa un regalo a Gattarelli che va in porta, doppia deviazione e poi out. Si salva la Sandro Abate che non è rientrata in campo dagli spogliatoi. Di Luccio, Gattarelli riesce a portargliela via, giocata con la suola e ora si carica la panchina della Fortitudo, rimessa. Gattarelli, Bueno trova Lugero, la tiene sotto la suola, la lascia lì,
palla ancora giocabile per il 9, poi Bueno contro Parisi, si divora il gol del pari la Fortitudo. Mani nei capelli per Bueno, la migliore opportunità per fare 2-2 sprecata dal numero 11. Tiaghigno con decisione dall'altra parte, Cutrignelli sterza, calcia, Lugero sul secondo palo, si ritrova il pallone, lo scaramento in porta, ha pareggiato la Fortitudo. Sei minuti di fuoco della Fortitudo giocati ad una porta sola, si torna in parità. Reazione con la R maiuscola della squadra di Angelini, che ora però deve difendersi. Pina sterza, va in porta, Gattarelli in due tempi non riesce ad evitare l'angolo. (14 da giocare), è tutta un'altra partita ora a Pomezia. Palla fuori, Pina al volo, non c'è stato l'ok del direttore di gara, quindi si deve ribattere. Bene per la Sandrabate, male per la Fortitudo. È una furia adesso Angelini. Ancora palla fuori, stesso schema, Pina al volo, poi Kenji sulla linea, Tiaghigno. Tocco che a quanto pare non c'è stato del numero 10, allora Gattarelli su Tiaghigno, Bueno in banda su Lugero che lotta con Galletto e poi torna da Bueno. Tiaghigno, Bueno verso Lugero Lopez, applausi di Angelini nonostante il passaggio così e così. Pina, pressione forte ora della Fortitudo, Kenji, Pina e poi ancora il 13. Non c'è lo scarico facile, allora deve tornare indietro, si appoggia su Pina, poi Parisi, palla lunga verso Kenji, raccoglie e blocca Gattarelli che va subito verso Tiaghigno, parata decisiva di Parisi sull'ottima giocata di Gattarelli. Tiaghigno stop e tiro, ma Parisi dice no. Bueno per Cutrignelli, sfidato Galletto, ultimo tocco il suo, ci crede adesso e neanche poco mister Angelini, dopo aver visto le tenebre. Ha rimesso la testa fuori. Passato un altro minuto, 13:02 da giocare. Tiaghigno regala palla alla Sandrabate, allora Ghi, suolata su Kenji, Kenji per Alex, traversa piena, si salva qui la Fortitudo, chiede scusa Tiaghigno. Cutrignelli verso Lugero, trovato il 9, protegge su Pina, prova ad andare Lugero, riesce a passare, Lugero col destro, Parisi e poi Pina per Kenji, 3 contro 2 di là, Ghi, gran palla per il 13, esce Gattarelli, stavolta molto bravo. Ghi riceve da Alex, scarica su Kenji, sfidato Tiaghigno, Kenji ondeggia, Tiaghigno interviene solo sul pallone.
Pina, palla forte per Alex che calcia ma viene murato, Lugero prova ad andare da solo in mezzo a tre, gioca a memoria dove non c'è nessuno, Kenji di là da Ghi, la tiene il numero 11, prova a girarsi, ultimo tocco, il suo lavorone di Cutrignelli. Bueno, lungo dove raccoglie Parisi, c'è ancora tanto da giocare, 12 sul cronometro. Kenji, campionato su Alex, sfidato Cutrignelli che lo attende, la palla passa, Alex in porta, stavolta solo esterno del palo. Due conclusioni e due legni per il numero 5. Gattarelli, Raubo, Bueno riesce a passare a campo per andare, Bueno fino in fondo, palo pieno, per poco non la ribalta la Fortitudo, allora di là, Ghi in porta, palla alta, a centimetri dal gol del 3-2, la squadra di Angelini. Rivediamo l'uscita di Raubo che ha lasciato campo a Bueno, mancino incrociato, soltanto il palo a salvare la Sandro Abate che come detto sembra non essere rientrata in campo nonostante un paio di occasioni. Intanto ne approfitta mister Angelini per dare indicazioni ai suoi. Gattarelli con le mani verso Diaghigno, lo scatto del 10, arriva prima Pina. Manca il pallone che arriva soltanto ora. Cutrignelli verso Diaghigno, la palla sfila. Allora Alessio Gattarelli con le mani su Raubo, Diaghigno, finta di scarico col brivido, poi Alex sulla seconda palla, servito Ghi, suo lato a puntata, ottimo riflesso di Alessio Gattarelli che in spaccata evita il 2-3. Alex ora, sterza e vada di Luccio, a memoria da Pina, Raubo prima, 3 contro 2. Gattarelli su Cutrignelli, la tiene un po' ferma, è partito Diaghigno, lo ha visto Gattarelli, gran palla, ma Ghi fa un lavorone in ripiegamento. Cutrignelli dal 4 a memoria su Diaghigno senza guardare, regalo alla Sandro Abate. 10:45. Alex forte su Ghi che riesce anche a calciare, la palla è uscita ma deve sistemare la porta Gattarelli, non c'è angolo perché la palla era già uscita quando l'ha bloccata e l'ha già rimessa. Diaghigno a memoria, arriva prima Galletto in estirata, Diaghigno rimedia all'errore, poi Di Luccio solo sul pallone
Tutto ok con Gattarelli. De Cutrignelli ha già giocato. Tiaghigno, altro rischio, Raubo, cambio lato, Gattarelli vuole 1-2 con Cutrignelli, la palla gli torna in qualche modo. Poi Raubo, si muove Cutrignelli, servito, addomestica col petto, fuori da Gattarelli che torna dal portiere, palla lunga, Parisi prima di Raubo con un fallo secondo il direttore di gara. Rimane a terra dolorante Parisi. Dieci esatti da giocare. Galletto, botta, vuole la pressione mister Angelini, Galletto perde il grip di Luccio. Palla ferma, dobbiamo pressare, questa è l'indicazione di mister Angelini. Raubo alle spalle, Luggero accomoda per Tiaghigno, doppia suolata, messo giù senza fallo ma con angolo. Tiaghigno, Raubo controlla e calcia, tanto spazio per il capitano che non riesce ad inquadrare la porta. Galletto, botta, Luggero in pressione, fa contento mister Angelini. Parisi, Galletto, ancora pressione, Botta costretto a mandarla via, Raubo col tacco, riesce a servire, Luggero, stop destro! La ripresa e la ribaltata, la Fortitudo col destro di Luggero Lopez, 3-2. Quasi non ci crede Luggero Lopez, mani in testa. E ora time out obbligato per mister Basile, 9:34. Alla fine c'è tutta un'altra partita da raccontare e c'è ancora tanto da giocare. Ma la notizia è che la Fortitudo l'ha ribaltata. Ghi, infuriato mister Basile, chissà cosa avrà detto ai suoi, ancora pressione della Fortitudo che non si è fermata un secondo, Parisi per Ghi, Gattarelli solo sul pallone, Gattarelli, Luggero, palla di là verso Raubo,
vorrebbe un fallo il numero 9, ma riparte la Sandra Abate. Galletto, Ghi, va sul mancino Ghi, forte senza deviazione, soltanto rimessa. Gattarelli su Ruggero, Pina prima, Galletto poi, Gattarelli in anticipo secco su Ghi, Gattarelli verso Ruggero, Kenji con un brivido riesce a servire Pina, gran giocata su Gattarelli, di là per Ghi, sterza e calcia, deviazione di Tiaghigno, angolo Sandro Abate, 8,50 da giocare. Pina fuori, Kenji al volo, tentativo debole e anche impreciso. Gattarelli su Ruggero che non controlla. Kenji, Galletto, Kenji cerca Ghi, non lo trova, c'è Bueno, 3 contro 3 possibile, preferisce giocarla con Alessio Gattarelli, rischia un po', Pina brecca, allora 3 contro 3 perché è tornato Raubo, 4 contro 3, Kenji, sterza, Kenji in porta, chiede un tocco, accontentato, sarà angolo per la Sandra Abate. Si gioca la carta portiere di movimento. Mister Basile con Di Luccio al posto di Parisi. Pina, Ghi, ancora Pina, Alex a governare, tocco per Pina, ancora Ghi, Alex a memoria, Di Luccio, esce fuori, tutto di prima, Ghi, pressato e costretto al giro largo, Di Luccio, Kenji, ultimo tocco di Cutrignelli, ancora in avanti la Sandra Abate, Kenji controlla, calcia, Gattarelli con un guizzo, pensa anche alla conclusione che arriva ora. Fuori Ruggero, dentro Gattarelli, c'è da soffrire in casa Fortitudo. 7,38, Di Luccio, riceve scarica su Kenji, poi Alex, Kenji, Di Luccio, fuori, Pina, controllo mancino, ancora in porta col mancino, sempre Cutrignelli con la lingua di fuori. Pina, palla per Ghi, forte, Gattarelli 2 volte, non basta, perché Ghi la mette sotto la traversa, ha pareggiato la Sandro Abate. E time out per mister Angelini. Attento sul primo tentativo, non può nulla sul secondo Gattarelli. Di nuovo in parità a Pomezia.
Tiaghigno dopo il time out, dopo il gol del 3-3. C'è Bueno che ha spazio per andare, esce Parisi, Bueno col controllo lo supera. Il campo poi è finito. Ancora portiere di movimento per Piero Basile, sempre Di Luccio. Ora in possesso, scarica su Alex. Con calma il numero 5, ancora da Di Luccio. Kenji, controllo e scarico. Alex, Pina, pensa alla conclusione, poi torna da Alex. Fuori dai blocchi Ghi. Di Luccio ha spazio per calciare, Gattarelli arriva, applaudito dal fratello. Kenji, Alex, Ghi, ancora Alex, Kenji, Alex la tiene ferma, scarico su Di Luccio che per poco non la perde, poi Pina chiede calma, Di Luccio ancora per Alex, controllo orientato, poi prova l'imbucata. 6:15 da giocare. Alex per Di Luccio, poi Kenji, ancora Alex, sempre su quel lato. Di Luccio, Kenji, Alex, Kenji ancora. Alex su Ghi, ancora il numero 5, Pina. Con calma la Sandra Abate. Chiedono calma dalla panchina. Pina. Alex, la palla passa, Ghi pensa anche a calciare ma è costretto a tornare da Alex che poi va da Di Luccio, ancora il numero 5 dopo il tocco di Kenji, trova Di Luccio in fondo, Gattarelli para, perde grip, non calcia ma serve Bueno, la porta è vuota, Bueno la sposta sul destro, Bueno! 4-3 Fortitudo col destro Lorenzo Bueno, in ripartenza la Fortitudo fa male alla Sandra Abate. Non fa in tempo a tornare in porta Di Luccio, si immola come può Alex, non basta. Ancora +1 Fortitudo. (5:25 da giocare). Non si perde d'animo la Sandra Abate che continua con il portiere in movimento. Pina, Kenji, ancora Pina, Kenji, Pina e poi Alex. Di Luccio, Pina torna dal 16, palla forte, secondo palo, non arriva Kenji. Secondo l'arbitro non c'è stata deviazione. Pina incredulo. Gattarelli lungo verso Bueno. Imbufalito Angelini. Pina ha già rimesso in moto la Sandra Abate. Di Luccio, sempre per Kenji, va forte su quel lato la Sandra Abate. Pina, Raubo capisce le intenzioni del numero 8 che poi lo trattiene, non c'è nulla secondo il direttore di gara. Kenji e poi Gattarelli a dire no. Viene ammonito Andrea Parente in panchina per lamentele. Raubo con la palla, contatto con Pina, i due si strattonano, a terra poi Pina, non arriva il fischio, allora si continua a giocare. Intanto Pina, Di Luccio, ancora per Pina, Ghi forte, palla in out. 4:30 da giocare. Parisi, Abate,
rischia sulla pressione di Cutrignelli. Ottiene rimessa, arrivano i cambi. Non abbiamo visto la Vrendi nella ripresa, nella Sandro Abate, quindi forse un problemino che lo ha costretto a rimanere fuori nella ripresa. Comunque gioca la Sandro Abate. Ghi perde il grip, perde contatto col pallone. Stavolta in pressione la Sandro Abate, non ha la velocità con sé, la fortitudo per andare ancora a provare a punire la Sandro Abate. Ghi, Pina, torna Di Luccio, sempre uno in più per la Sandro Abate. Di Luccio, Pina, sono vicini Alex e Pina, ora il 5 indica la via all'8. Di Luccio, ora da Pina, dopo il tocco di Alex, si torna dal 5 con l'esterno. Cutrignelli prima di Kenji, disperato perché poi non riesce a controllare. Di Luccio, Kenji ancora, Di Luccio controlla e calcia, ultimo tocco di Di Luccio. 3:33. Gattarelli verso Daniele, Gattarelli controllo col petto, sgasa su Abate che poi protegge, ottiene il massimo, forse no. L'ultimo tocco, vediamo, a colloquio col direttore di gara Abate. L'ultimo tocco comunque è stato assegnato a Daniele Gattarelli, quindi di nuovo di là in superiorità la Sandro Abate. Alex per Di Luccio, gioca con Kenji, esce su Alex, ancora per il 13, controllo così e così, Gattarelli in out, 3:11 alla fine. Alex, Pina di prima, Ghi, palla forte, Bueno come può, Gattarelli con l'esterno. Cerca un gol sublime, non trova la porta. C'è da soffrire in casa Fortitudo. Alex, Ghi, Di Luccio, palla fuori, Kenji. Alex, cambiolato, Ghi. Ancora per il numero 5, cercato e trovato Pina, pensa alla conclusione, palla per Di Luccio che la mette all'incrocio, lucidissimo Di Luccio, di nuovo tutto in parità. Giocata di Pina che trova all'altezza del dischetto del rigore Di Luccio, lucido e preciso nel battere Alessio Gattarelli. 2:39 da giocare e 4:4. Bueno, forte di là. Basile non si arrende, non si accontenta del pareggio, ancora portiere di movimento. Kenji. Partita folle a Pomezia. Pina. Alex verso Ghi. Di Luccio, Kenji, ancora per Di Luccio, palla verso Ghi, Pina con lo scavetto, Di Luccio calcia, Kenji anche, la porta è vuota, Gattarelli verso la porta, non la prende, ha calciato forse soltanto troppo forte, ma sta aggiustando la mira Alessio Gattarelli. Meno di 2, 1:53. Alex, Pina, Ghi, poi Kenji. Alex sposta di là su Ghi, Pina esce fuori sul numero 11, prova ad andare da solo, poi ci ripensa. Alex controlla, orienta, Di Luccio forte dopo la deviazione. Gattarelli riesce a servire Cutrignelli,
non c'è portiere, Cutrignelli vuole punizione. Fischio arriva, è già giocato la Fortitudo, Bueno rischia non poco, Pina, e poi rimessa per la Fortitudo, anzi per la Sandro Abate, dopo la deviazione di Gattarelli. Esausto Gattarelli sulle gambe, arriva ancora Di Luccio. 1:20 da giocare. Pina, Alex, Ghi forte, palla in out, non c'è portiere, ancora Gattarelli regala a Parisi, torna Di Luccio, Alex, chiedono calma, non ne può più Bueno, fermato dai crampi, gran bel gesto di Ghi. Si è rialzato Bueno ma non ce la fa, dentro Diaghigno, torna anche Raubo. Pina, pallone restituito alla Sandro Abate, Di Luccio, Alex si infila, Di Luccio, la palla non è uscita, Diaghigno, la porta è vuota, Diaghigno prova il cambio lato, Alex vuole un movimento da parte di Luccio, con calma Alex, palla di là, Kenji, doppia suolata, non c'è nulla, Raubo, sempre Kenji, ultimo tocco il suo, 33 secondi allo scadere. Raubo verso Cutrignelli, Alex arriva prima, trova anche Ghi che riesce a passare, poi para Gattarelli, forte verso Daniele Gattarelli che addomestica con la testa, pensa anche a farlo bellissimo. 20 secondi, forse l'ultima occasione della partita, gestita dalla Sandro Abate. Alex cambia passo, 15 secondi, Alex, Kenji, la palla non è uscita, Di Luccio, Pina, cambio lato, Kenji, calcia, si salva la Fortitudo, 7 secondi, palla fuori, Pina sposta, calcia, ancora deviazione, ancora angolo, 5 secondi. Pina, Ghi, sposta, calcia Ghi, Gattarelli provvidenziale e poi Daniele Gattarelli la manda via, un solo secondo da qui alla fine. Pina forte, suona la sirena, titoli di coda, non basta un cuore grande così della Fortitudo, rimonta e controrimonta, ma Pomezia non si va oltre il pari. 4-4 finale, è stato davvero un grande spettacolo. Come sempre rimaniamo collegati per i contributi che poi arriveranno dal campo. Un saluto a chi ci ha seguito tutto il tempo, chi prima, chi dopo. Da me Lorenzo Savi da Pomezia è tutto. Fortitudo Pomezia Sandro Abate, terminata 4-4.